Il tempo si è fermato Il tempo è stato segnato sbadatamente la grulla d'oro Peppino De Filippo commosso la bacia Ci prende gusto e la ribacia Miglior regista Fellini per indovinate La dolce vita Fellini si è assicurato premi a chili in properi a valanghe E ora anche la benedizione di Peppino De Filippo